La notizia di una scomparsa La scomparsa di Sara è mai un caso nazionale Lasciate libera Sara Noi l'aspettiamo a braccia aperta Siete una famiglia molto unita qui, vero? Io me la sogno tutte le notti Mi hanno trovato il corpo della Sara Lo Dio avrebbe confessato Michele lo sai quello che devi dire Tu non puoi non sapere cosa è successo Quella era tua nipote Tu figlio è morto La mia è ancora viva Questa è l'unica verità che conta Fare un patto con il diavolo che ho Nella mia carne Vi direi tutte le voglie che ho Sei mi la chance Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti